Grazie amici di Solesino, che bello essere qui con voi e che bello avere alle mie spalle queste 15 straordinarie ragazze che sono qui per contendersi il titolo di Miss Solesino. A me fa piacere venire in questa città perché ci ospita da diversi anni, insomma abbiamo un sindaco che è amico di Miss Italia e quindi questo ci fa davvero molto piacere. Quindi io ragazze vi inviterei a rientrare in camerino pronte per la prossima uscita, per la prima uscita, però intanto mi farebbe piacere, sindaco, magari un saluto da parte sua proprio al pubblico, poi ovviamente ci rivedremo delle premiazioni, però mi farebbe piacere che fosse secondo lei a dare il benvenuto agli amici che sono venuti a questa sera, quindi cedo subito il microfono per un saluto. Innanzitutto buonasera a tutti e benvenuti a Solesino. Ringrazio innanzitutto le mamme e papà, parenti tutti delle concorrenti presenti, perché essere vicino alle proprie figlie sembra una cosa banale ma non è scontata, per cui è un segnale importante di questi tempi, un segnale di attenzione e di attaccamento alla famiglia, per cui complimenti per essere qui e direi che prima poi di dedicare un applauso alle concorrenti dedichiamolo alle loro mamme. Ringrazio poi tutte le istituzioni presenti, che cito ad una, l'assessore Davide Trevisan, il consigliere comunale Fabrizio Amaranto, l'onorevole nonché presidente di Acque Venete Pier Giorgio Cortellazzo, il sindaco di Stanghella Emanuele Barbetta, il sindaco di Boara Andrea Castaldello, il vice sindaco di Stanghella Claudio Toffanin, il sindaco di San Pietro Viminario Federico Cuzio e il sindaco di Ospedaletto Giacomo Scapin e l'assessore Patrizio Navarin. Li avevo iscritti tutti, grazie. Naturalmente Stanghella non ho citato, Stanghella ho detto, mi scusi, sì, Stanghella è sempre nei miei pensieri. Comunque è importante, per me è molto importante la presenza dei sindaci questa sera, perché molto spesso la Bassa Padovana è un po' trascurata dalle istituzioni più alte, per cui avervi qui presenti in un evento così che è dedicato alla bellezza è un segnale importante, è un segnale che vorrei che ci diamo insieme tra noi, che anche se i nostri paesi della Bassa Padovana sono più piccoli rispetto a quelli dell'Alta, se noi stiamo uniti negli intenti possiamo essere più forti e più grandi delle altre comunità, per cui insieme possiamo vincere delle sfide importanti. Cerchiamo che da questa sera sia proprio un monito a queste indicazioni. Poi grazie a Miss Italia, grazie a Miss Italia che anche quest'anno ha voluto essere qui in questa piazza importante. Per me è un onore farvi, lo sapete, è motivo la vostra presenza, di dare ulteriore lustro, ulteriore gioia ed allegria, ma soprattutto bellezza ad una comunità che è già bella, ma con voi lo diventa ancora di più. Per cui veramente grazie per essere qui con noi e per dare quella luce in più che la comunità di Solesino ha bisogno. E poi l'ultimo grazie lo rivolgo a tutte le persone presenti, donne e uomini di Solesino, alle quali rinnovo la mia più grande gratitudine per la fiducia che mi avete rinnovato e a tutte queste persone auguro un buon divertimento e naturalmente una buona serata. Adesso cedo il microfono. Grazie. Le ho tenute per ultimo ma non volevo dimenticarle. Alle ragazze naturalmente un grande in bocca al lupo, come dicevo prima ad ognuna di loro, già il fatto di essere qui hanno comunque già vinto una sfida, per cui è chiaro che ci sarà sempre quella che vince, la persona che vince e chi non lo fa, non riesce a vincere, però già essere qui presenti questa sera hanno vinto una sfida, hanno superato, hanno avuto coraggio e per cui comunque vada sarà un successo per ognuna di loro, perché comunque le emozioni di questa serata le porteranno nel cuore per tutta la vita. Grazie. Grazie a lei sindaco, grazie a lei. Poi il sindaco farà un annuncio molto importante, però lo farà nel momento delle premiazioni, ci svelerà una cosa davvero straordinaria, ma non anticipiamo nulla.
Invece io posso anticipare qual è che è l'ospite di questa serata, perché noi, sapete, in Italia si svolgono selezioni come quella di questa sera, le prime 6 classificate accederanno direttamente alle finali regionali di Miss Italia, poi ovviamente per loro si apriranno le porte delle prefinali e magari perché no della finalissima. Quindi questa sera per le ragazze, per le 6 ragazze di questa sera sarà un traguardo davvero molto molto importante, ma c'è una ragazza veneta che ha già fatto questo percorso e che l'anno scorso è stata una delle protagoniste delle prefinali nazionali di Miss Italia. Lei si è aggiudicata il titolo di Miss Cinema Veneto. Con noi questa sera Beatrice Bassan. Beatrice la passerella, poi ti accomodi vicino al sindaco e poi più tardi faremo una chiacchierata. Prego Beatrice. Noi abbiamo la giuria schierata, lei non conta perché ovviamente tra l'altro è stata protagonista con le ragazze di una emozione come quella che vivono loro questa sera, però probabilmente l'anno scorso ha condiviso il camerino con alcuni di loro, perché il bello di Miss Italia è quando una ragazza non riesce a ottenere quello che spera e poi si fa vedere l'anno dopo, ritorna a partecipare. Questo è il premio più bello, perché in realtà vuol dire che conserva un bel ricordo, una bella esperienza, e questa è davvero molto gratificante per noi. Detto questo, possiamo cominciare. La concorrente numero 1 è pronta, vieni vicino a me. È lei che apre ufficialmente la selezione per l'elezione di Miss Solesino. Non solo microfonato, proprio appiccicato dal vivo. Ciao, buonasera. Buonasera a tutti, io sono Melissa, ho 23 anni, vengo da Venta Vicentina in provincia di Vicenza e nella vita faccio l'impiegata. Molto bene Melissa, prego. Buonasera a te. Buonasera a tutti, mi chiamo Barbara, ho 22 anni e vengo da Tombolo, un paesino in provincia di Padova. Nella vita studio scienze dell'educazione. Mi ritengo una persona molto creativa, infatti il mio più grande hobby è quello di scrivere canzoni. Le canti erano solo scritte? Le scrivo e le canto. Musica e testi? Sì. Molto bene, molto bene. Vai, brava Barbara.
punteggio ci hai raccontato? Sono più da 90. Insomma, complimenti e brava Giulia! Un applauso, numero 4 Giulia! Molto bene Angela, numero 5. Buonasera a tutti, sono Agnese, ho 22 anni, nella vita faccio la cameriera e nel mio tempo libero mi piace andare in palestra oppure fare sport con mio papà. Che sport pratichi il papà? Allora lui corre e io lo seguo più parte. Molto bene, molto bene. Agnese, numero 6. Prossima è la numero 7. Buonasera, mi chiamo Elisa, ho 30 anni, vengo da Battaglia Terme, faccio la massaggiatrice, i miei hobby sono scrivere, leggere e sono una patita dell'attività fisica. Molto bene, numero 7, Elisa, prego. Ricordiamo sempre, lo dico agli amici del pubblico che stanno arrivando perché ci fa molto piacere, sta riempiendo la piazza, che le ragazze in questa prima uscita indossano l'abito loro, quello per il quale hanno deciso di presentarsi a voi, poi ci sarà un'uscita tutte uguali con il podio ufficiale del concorso. Vai numero 8! Buonasera a tutti, io sono Benedetta, ho 20 anni, vengo da San Bonifacio in provincia di Verona, studio mediazione linguistica per il giornalismo e fin da quando ho 4 anni ho la passione per la danza classica. Infatti ho potuto realizzare il mio sogno più grande ballando appunto al Teatro Romano di Verona. Molto bello, Benedetta, numero 8.
Erika, concorrente numero 9. Tocca a te, la concorrente numero 10, vai. Buonasera a tutti, mi chiamo Vanessa, ho 18 anni, vengo da un 16, provincia di Padova, frequento il quarto anno del liceo classico, mi piace molto. Molto bene. Vanessa, concorrente numero 10. Buonasera. Buonasera a tutti, mi chiamo Elena, vengo da Sottomarino, provincia di Vicenza, ho 22 anni e sono impegnata in fisica, ci siamo del cassetto e Molto bene. Ilenia, concorrente numero 11. Buonasera a tutti, io mi chiamo Emma, ho 19 anni, faccio e amo scrivere e recitare e vengo da Vicenza. Molto bene, vai Emma. La prossima è la numero 13, questo siamo sicuri. Poi chi è? La conosciamo. Buonasera a te, ciao. Buonasera a tutti, mi chiamo Claudia, ho 25 anni e vengo da Tuttarolo, un paesino in provincia di Padova. Nella vita lavoro come hostess promoter e sono anche mamma di due bellissime bambine. Nel tempo libero mi piace disegnare e creare ghirlande per le corde, centri d'aula, scagliati, pupazzi per le bambine e queste sono le cose che mi piace. La figlia già comincia a sfilare, mi raccontavi? Sì, oggi che ho preparato l'abito, la borsa, le cose, siamo settati, sono contenta. Bene, bene, vai, vai. Claudia numero 13. Andiamo con la prossima, numero 14. Buonasera a tutti, mi chiamo Millolinda, vengo da Veronella in provincia di Verona, ho 23 anni. Una delle mie passioni più grandi è il ballo, soprattutto i balli caraibici. E sono una ragazza molto solare, mi piace molto viaggiare e amo tutti i tipi di sport. Grazie a tutti. Molto bene, vai Linda, numero 14.
Qual è? Si chiama Sott'Acqua. Poi piacciono anche i paesi più bello di Miss Italia, che c'è la possibilità di conoscere anche i paesi più piccoli, però è bello sentirli nominare, secondo me. Ecco, e un bello di questi luoghi sono le palestre della Ah, molto bene, prego, Sharon, numero 15. Vedo che si va aggiungendo pubblico, quindi ripeto le cose, ovviamente per quello che sono appena giunto, che dicevo, questa prima uscita delle ragazze è un loro atto, scelto quale presentarsi, poi le vedremo col voto ufficiale tutto uguale, ma prima permettetemi di portare un saluto da parte della nostra padrona Patrizia Mirigliani. È un piacere salutarvi e partecipare con voi a questa serata. Miss Italia è una collettività di persone che sono protagonisti, i ragazzi, gli esclusivisti regionali, le aziende master, coloro che organizzano con passione e competenza le serate. E voi, cioè il pubblico che ci segue da 84 anni con la stessa partecipazione, sentiamo la bellezza e il talento delle ragazze che fin da ora meritano il nostro applauso. Alle mie miss, ma in particolare a Sanremo. Questa è una dichiarazione di Patrizia Mirigliani. Grazie davvero Patrizia. Poi vorrei ringraziare anche i nostri partner. Rocchetta, Miss Italia beve tutti i giorni l'acqua oligo minerale Rocchetta perché idrata la pelle da dentro, mette di cura l'organismo e sicura. Super leggere e aiuta a rigenerare le cellule della pelle che appare più luminosa. La Rocchetta è amica della tua pelle, Rocchetta come saluta da sempre l'acqua di Miss Italia della pelle. Poi andiamo a ringraziare i Luna per il regalo di valore che dura nel tempo e gioiello per i correnti momenti speciali che non la corona sentimenti di affetto e sogni di bellezza per diventare Miss Italia e indossare la preziosa corona creata. Poi abbiamo Givova, la meravigliosa ragazza del concorso indossa abbigliamento sportivo ricercato di tendenza, dato tutte le donne che vogliono sentirsi belle e in forma. Con Givova lo sport incontra la bellezza per esprimere i valori sani e positivi che abbracciano più l'altro concetto di benessere, la scelta giusta per sentirsi dignitose e dinamiche. Framesi Professional Hair Fashion, Framesi un nuovo sponsor del concorso che cura per la cura dei capelli delle Miss, è una multinazionale italiana che da più di 75 anni si dedica al successo dell'acconciatore quale artista delle riunioni. Per Framesi la bellezza di essere italiani è un valore che ci guida ogni giorno nel nostro lavoro e nella nostra vita. Vogliamo condividere con il mondo la nostra passione perché crediamo che la bellezza sia uno strumento potente per unire le persone, superare le barriere culturali e sociali e costruire un mondo migliore. Vogliamo aggiungere la bellezza italiana sul messaggio di speranza e positività per il futuro e con questo obiettivo che partecipiamo insieme ai nostri associatori a Miss Italia, concorso dedicato alla bellezza italiana dell'eccellenza. La bellezza ci unisce per creare esperienze autentiche ed emozionanti. Grazie ai nostri partner e in questo caso grazie ancora a Glamour Parrucchiere Estetica di Gollo Bello. Grazie perché sono loro a Detto questo, andiamo a rivedere tutte le nostre concorrenti in questo momento molto importante per loro perché la storia andrà a segnare quello che sarà il nostro definitivo. Ricordo anche che adesso le vedremo singolarmente, poi torneranno fuori al nostro programma, saranno opportunità in più per rivedere le modo per cui si possono fare un'idea esatta di quelli che sono le nostre nominate. Ricordiamo, 6 saranno le premiate, tutte 6 accederanno direttamente alle finali regionali in Veneto e Miss Italia. Sei pronta Melissa? Prontissima, prego, tocca a te, io vi faccio da parte, lasciamo la passerella libera per loro. Concorrente numero 1, lei è Melissa.
prossima che è la numero 6, lei è Agnese. La prossima, la numero 7, lei è Elisa.
sempre molto molto difficile. Siete pronte Melissa, Marta e Barbara? Abbiamo Elisa, Benedetta e Erika.
14:15 sono Claudia Linda e Sharon. Grazie ancora. 13, 14, 15 Claudia Linda e Sharon. L'abbiamo vista all'inizio della nostra serata che ci ha raggiunto, ha già capito che deve raggiungermi più vicino. Lei è Miss Cinema Veneto in carica, Beatrice Bassan. Buonasera Beatrice! Bellissima! Anzi, queste ragazze più passano il tempo più diventano belle, perché poi io me le ricordo come erano un po' timide all'inizio e poi. Allora Beatrice, dicevo veramente ogni anno, ogni mese che siete sempre più belle, non so se è Miss Italia che vi dà questa luce in più oppure è il merito della mamma e il papà, come è più probabile, però anche Miss Italia aiuta voi ragazze. Comunque innanzitutto come sta andando Beatrice? Buonasera a tutti, è un onore per me essere qui e devo dire che Miss Italia mi ha dato questi mesi, è stata un'esperienza bellissima e mi ricordo questa memoria, soprattutto l'esperienza con le altre ragazze, con i miei compagni e mi ha dato molto anche nell'ambito lavorativo, perché stiamo iniziando a muovere in più passi. Ci ho cominciato a fare delle cose perché ogni tanto ti seguiamo su Facebook, vediamo servizi fotografici, sfilate, raccontaci come sta andando. Sì, esatto, ho iniziato a lavorare con le agenzie e mi è molto bene, spero di realizzare il mio sogno e solo di questo. Ritorni in camerino, sei in una posizione privilegiata, diciamo, anche se lei non ha votato, l'ho detto, lo dico anche per il pubblico. Rivivere una selezione di Miss Italia da lì, piuttosto che dal palco dove ne hai vissute tante lo scorso anno, che emozione si prova e che tipo di emozione è una e l'altra? Allora, l'emozione che si prova dell'essere partecipante è bellissima perché appunto ti viene in gioco, soprattutto per una ragazza di Milano come me, non è semplice portare una passerella e però anche stare dall'altra parte è una sensazione immensa per me e il consiglio che mi sento di dare alle ragazze è quello di non mollare mai, di crederci e di provare fino alla fine perché io ho fatto tutte le finali, ho vinto alla ultima e sono felice e se tornassi indietro rifarei lo stesso percorso. 220 ragazzi nelle tre finali, cosa ti è rimasto di quell'esperienza? Allora, se ci devo pensare, dice che la parata sia stata molto più emozionante perché ho sfilato con la nostra bandiera di regione, bellissimo, lo porterò per sempre nel cuore. Vero, è un momento quello bellissimo, ho vissuto le prefinali qualche tempo fa e vedere tutti i gruppi regionali che sfilano con la Miss Veneto in carica, la bandiera di ogni regione con dietro tutte le concorrenti, è un momento davvero molto molto bello. Senti Beatrice, io ti ringrazio, non possiamo far altro che augurarti di realizzare tutti i sogni che hai nel cassetto, questa è la cosa più importante e grazie, poi ci vediamo con le premiazioni ovviamente perché sarai con noi. Grazie. Beatrice Bassan, Miss Cinema Veneto in carica, la passerella fino in fondo anche tu, fino in fondo anche tu. Comunque privilegiata per vedere lo spettacolo. Io noto ogni tanto che alcune ragazze guardano Beatrice o magari altre sue colleghe che sono ospiti e cercano lo sguardo un po' di conforto, nel senso che comunque lei sa bene in quello sguardo che si cerca un po' di amicizia, perché comunque sfilare
non è facile, e soprattutto le ragazze che partecipano a Miss Italia ce lo dicono, riconoscono che forse gli acconciatori lo sanno meglio di noi, visto che spesso diventate una zona, una sorta di confessionale quando sistemate i capelli. Per loro sfilare davanti a questo tricolore, a questa corona, a questo simbolo è un'emozione grandissima, e quindi è bello, e sappiamo le emozioni che provano. Grazie Beatrice, ci vediamo dopo per le spiegazioni, accomodati pure lì. Che bello, perché poi io ho l'onore di presentare queste serate, e Beatrice, così come tante altre, ricordo esattamente l'anno scorso la loro timidezza, la loro paura, poi devo dire la verità, se Beatrice può confermarlo, la fortuna nostra è che ci sono stati di grandi professionisti delle selezioni di Miss Italia in Veneto. C'è Paolo Pizzotti, titolare dell'agenzia Conosciuto Twitter, persona che da ormai molti anni ha fatto la regia di sfilate di moda, un'agenzia che produce eventi e che così mette a disposizione la sua esperienza per queste ragazze. Quindi, e poi oltre a lei ci sono stati collaboratori e collaboratrici, e soprattutto collaboratrici, perché poi alla fine, a parte io e il personale tecnico, le altre sono tutte donne che gestiscono i camerini, quindi ecco, un applauso per loro perché fanno davvero un importante lavoro. Bene, allora adesso senza gara, le ragazze con un po' di musica fanno un'altra uscita, poi le rivediamo perché le facciamo una loro chiacchierata. Qui non serve la presentazione, quindi solo un'uscita sportiva per loro. Prego.
sono lì dietro le quinte e si chiacchiera, si racconta, spiegano l'emozione che provano a fare tutto questo, è davvero un regalo molto bello. Io adesso vorrei andare a richiamarli a gruppi di 3, perché è una domanda che noi in alcune serate facciamo: perché hanno deciso di partecipare a Visitare? Ci sono sempre delle risposte molto molto belle, per quello che io le richiamerei fuori. Facciamo gruppi di 3 e manteniamo come prima, quindi Melissa, Marta e Barbara. Qui i numeri hanno poca importanza, li tenete solo perché poi alla fine ovviamente quando si vede chi ha vinto si dà il nome e il numero, perché poi alla fine, ripeto, il numero è sempre un modo molto efficace per riconoscere la ragazza. Fai pure un passo avanti, numero 1, quindi Melissa, perché hai deciso di partecipare a Miss Italia? Io ho deciso di partecipare a Miss Italia perché non sono venuta da tanti anni e per combattere anche qualche mia paura e soprattutto perché mi piacerebbe collaborare con il progetto di Miss Italia. Molto bene. Marta, anche tu un passo avanti, vai. Salve, allora innanzitutto partecipo a Miss Italia perché è un'esperienza che mi piace, però come ho sempre anche nelle esibizioni precedenti, non ho la presunzione di sottolineare di nessuna ragazza vicini e credo piuttosto che il concorso di Miss Italia debba plasmare delle consapevolezze e farci capire anche il nostro valore indipendentemente da una fascia e oltretutto dovrebbe insegnare ad avere unità con gli altri ma con noi stessi soprattutto. Grazie. Bravissima, infatti tu scrivi poesie. Vieni Barbara, tocca a te, raccontaci perché hai deciso di partecipare a Miss Italia. Io ho deciso di partecipare a Miss Italia perché fin da piccola guardavo per i miei genitori la finale nazionale in televisione e sognavo anch'io di poterci partecipare al concorso e inoltre siccome vorrei lavorare nel mondo della musica spero che possa essere un buon trampolino di lancio. Assolutamente sì, vedete quanti bei motivi. Scusate, vi passo dietro perché voglio che vi prendete l'applauso e potete rientrare in camerino. Grazie davvero. Andiamo con le prossime, chiamiamo le vostre amiche Giulia, Angela e Agnese. Tantissime, ricorre il tema, l'ho visto in televisione prima con la mamma e con il papà e sì, in qualche modo c'è questo ricordo di infanzia di tante ragazze ed è, insomma, 84 anni che in Italia fa parte davvero della storia, del costume, della cultura del nostro paese. Bene, Giulia, passa avanti, raccontami un po' perché hai deciso di partecipare. Raccontami, fai finta che siamo soli davanti a una telecamera, poi anche se abbiamo intorno 300, 400, 500 persone, raccontaci perché hai deciso di partecipare a Miss Italia. Ho deciso di partecipare a Miss Italia perché secondo me è un concorso per riesco a scoprire novità di me stessa ma anche di sullo stampo e come scoprire Molto bene, grazie Giulia. Poi abbiamo Angela. Io ho deciso di partecipare perché penso che questo spettacolo sia non solo bellezza, ma sia anche spensieratezza. E la bellezza di una persona si vede anche quando cammina, ma non soltanto per l'esterno che ha, ma anche quello che trasmette. Quindi penso che dovremmo cercare tutti quanti di guardare con questa spensieratezza e con questa bellezza. Molto bene, no, è verissimo, se ne parlava anche prima proprio in camerino. Queste ragazze quando passeggiano, quando sfilano, ci danno veramente ci trasmettono delle cose. Spesso le ragazze non lo percepiscono, ma il pubblico lo percepisce, lo vede, hai detto molto bene, grazie. Tocca a te invece Agnese, vai, vieni vicino a me, vieni vicino a me. Io ho deciso di partecipare perché è un mondo completamente nuovo per me e non ero neanche abituata a camminare coi tacchi davanti a tanta gente e quindi anche imparare così è stato molto divertente. Molto bene, scusatemi, passo davanti a voi, un applauso per loro, grazie a Giulia, Angela e Agnese, grazie davvero. Le prossime sono Elisa, Benedetta ed Erika. Elisa, raccontaci perché hai deciso di partecipare a Miss Italia, passo avanti ovviamente. Buonasera a tutti. Ho deciso di partecipare a Miss Italia perché rappresenta il mondo l'eccellenza della nostra nazione. Anche è serio, difficile. E io ho sempre desiderato entrare nel campo della moda, della televisione, e spero che sia veramente il campo giusto a presentare l'eccellenza del mondo. Grazie Elisa. Benedetta, passo avanti anche per te. Io personalmente vedo in Miss Italia un'espressione, un modo di esprimersi e portare le proprie emozioni, le proprie passioni
sfilare mi rappresenta. Molto bene, andiamo con Erika. Io partecipo per innanzitutto una rivincita personale con tutte le persone che abbiamo sempre giocata, prese in giro, e per me è un grande onore poter partecipare e far vedere che è disponibile tutto quello che dicevano, vado avanti fino a testa alta. Dovete sempre andare a testa alta, dovete sempre disinteressarvi di quello che vi dicono, brava, così mi piace, brava. Grazie Elisa, Benedetta ed Erika, grazie davvero. Vanessa, Ilenia ed Emma. Passa avanti Vanessa, vai, raccontaci un po' perché hai deciso di partecipare a questi conti. Partecipo a Miss Italia perché volevo provare questa nuova esperienza, stare qui su questo campo, su questo palco, e mi piace perché vinciamo. Ilenia, Allora, io ho deciso di partecipare a Miss Italia perché la passerella è l'unico posto in cui volevo essere mio agio, e soprattutto perché il mio sogno di quando ero piccola è quello di affrontare il mondo della moda, di diventare modella, e anche soprattutto per crescere, per conoscere modelli che hanno questa passione. molto bene. Ed ora andiamo da Emma, che arriva passa avanti. Beh, innanzitutto io sono qua più che altro come avete detto prima, per una rivincita personale. Perché io lo sono venuta contento, vengo in Italia da quello che è stata la scuola, anche per l'Italia, e inoltre io amo molto la recitazione, la moda, quindi sento che è un mondo proprio che mi attiene. Quasi recitare un pezzo, ma non so se ce l'hai pronto. Non siamo d'accordo, no, non voglio metterti in difficoltà. No, la prossima volta, perché a noi poi piace, se ci stiamo organizzando, lo anticipo, per le finali regionali, ci stiamo organizzando proprio perché magari se alcune ragazze se la sentono, infatti l'abbiamo fatto adesso fuori il passaggio in giuria, ci piacerà magari offrire l'opportunità di dimostrare il loro talento sul palco, perché Miss Italia deve anche essere questo, ovviamente non ti preoccupare, sai, hai fatto solo una richiesta, magari c'è quella pronta che dice ok, lo faccio, però non vogliamo mettere in difficoltà, noi piace lavorare e dare un'opportunità alle ragazze. Hai detto anche tu una cosa bellissima, grazie davvero ancora una volta a Vanessa, Ilenia ed Emma, grazie. Allora, sindaco, sì, ce la faccio. La scrittura della Paola la conosco. Allora io intanto, sindaco, io so che lei deve fare questo annuncio, farei una cosa di questo tipo, chiamerei tutte le ragazze, così le rendiamo protagoniste quantomeno quelle che sono qui. E prima di andare con le premiazioni, io chiamerei anche la Paola Rizzotti, annunciamo questa cosa che lei vuole dire e poi andiamo con le premiazioni. Ragazze, bellissime concorrenti al titolo di Miss Solesino, tocca a voi, fate un'altra passerella e riposizionatevi come sapete, prego! Facciamo un applauso, le lascio lì qualche istante per le foto di rito, la foto di gruppo. Ci tengo a dire una cosa, questa sera ne premieremo 6. Ovviamente loro sono ammesse alle finali regionali di Miss nelle finali regionali di Miss Italia in Veneto. Le altre potranno partecipare ovviamente alle prossime selezioni, per loro nulla è perduto, ma hanno ancora la possibilità di rimettersi in gioco. Ma prima di premiare io vorrei, Paola Rizzotti, vieni, abbassiamo la musica, teniamola proprio in sottofondo, e il sindaco è Elvi Pentani. Volevo, come è andata Paola innanzitutto? Molto bene, soprattutto da ragazzi molto emozionante, secondo me era il Solesino, qualche attacco d'ansia, qualche calo di zucchero, secondo me c'è qualcosa di fare in questa piazza. Probabilmente sì. Allora, sindaco, stia lei al centro, perché, signori, qui dobbiamo annunciare una cosa importante,
che riguarda anche alcune di voi. Allora, signor Sindaco, tremo io quasi, perché veramente è una, è una bella emozione, io lo so, ovviamente, è una bella emozione sapere questo. Mi dica Sindaco e ci dica Sindaco. Come vuole lei? Se vuole le faccio, non ho il fisico ma le faccio da asta, altrimenti lo tenga lei. Allora, l'annuncio che vogliamo dare è questa: dopo la quarta volta che Miss Italia Solesino ci sarà una quinta volta, però la quinta volta sarà ancora più importante perché siamo riusciti a rubare la finalissima d'Esolo, nel senso buono rubare, diciamo la finalissima di Miss Veneto sarà fatta a Solesino a fine agosto. Qui si eleggerà Miss Veneto. C'è stata questa possibilità e quindi il sindaco l'ha colta al volo, e questo ci fa davvero molto piacere perché è una città che noi conosciamo, è stata fatta una selezione, è stata fatta una finale regionale e quest'anno saremo qui con Miss Veneto. Ancora non abbiamo la data, sarà intorno alla fine di agosto, Miss Italia si deve concludere al momento entro il 26 di agosto, però insomma questa è una bella cosa, una bella soddisfazione che noi abbiamo di tornare qui. Quindi Sindaco, davvero grazie, quindi 6 di voi questa sera sono avvisate che avremo le altre finali regionali. Sapete che Miss Italia ha più finali, le finali sponsor, quelle che sono i titoli di eleganza, cinema, però la finalissima di Miss Veneto sarà qui in questa piazza. Vedremo se proprio in questo luogo, se sposteremo il palco, la scenografia, ci stiamo ragionando, però insomma questa è la notizia di questa sera. Quindi Sindaco, davvero grazie, adesso però vi dovete preparare perché dovete andare a premiare. Paola, che bella notizia questa sera, che bella notizia. Bene, ed ora adesso tocca a voi. Io adesso, sapete perché ho fatto così? Perché dovevo capire se era giusto quello che avevo scritto, che è una cosa bella per le ragazze. C'è un sesto posto pari merito, quindi significa che tutte e due, quindi questa sera le premieremo in realtà 7, 2, 6 pari merito e poi andremo a sesta pari merito, quinta, quarta, terza, seconda. Sesta classificata, ripeto, pari merito, quindi le citiamo insieme: la concorrente numero 11 Ilenia Don Vito, Ilenia è di Sovizzo, e poi sempre sesta pari merito è Melissa Meda, concorrente numero 1. Ecco, credo sia la cosa, ecco, tenetela così, credo sia la cosa migliore. Poi si mette in mezzo il sindaco se vuole, tanto fascia con fascia, eccole qua, seste pari merito, eccole qua, fatta a posto, grazie. Adesso non strappate, mettetevi tutte e due qua, dai. Seste pari merito, tutte e due ammesse alla finale regionale, così come pure ammessa alla finale regionale è la quinta classificata, che è la concorrente numero 4 Giulia Sambugani, quinta classificata, lei. Classificata, che è la concorrente, sale la classifica la numero 8 Benedetta Suraci di San Bonifacio, quarta classificata, anche lei ha messo in finale regionale per l'università. Bene anche Benedetta. Quindi chiamiamo Glamour Parrucchieri Estetica di Colle Umberto, la signora Imelda e
ed è nata per consegnare la fascia, e un omaggio perché la terza classificata quest'anno porta il titolo di Miss Framesi, e questo titolo va alla concorrente numero 9, Erika Rizzo. Ovviamente anche la terza classificata, l'ho detto, ma lo ripeto, ammessa alle finali regionali in Veneto di Miss Italia, così come pure la seconda e la prima. Però mi sembra doveroso precisarlo, perché ricordiamo che per diventare Miss Italia bisogna vincere le selezioni e arrivare alla regionale, le vincitrici regionali vanno per finale nazionale, quindi per le 7 ragazze di questa serie, in questo caso è un passaggio. Il sindaco Bentani è pronto a premiare anche la seconda classificata con il titolo di Miss Rocchetta Bellezza. Lei è la concorrente numero 5, Angela Banzato. Lei! Ora arriva il momento di premiare Miss Solesino, e qui abbiamo la fascia Miss Solesino, arriverà la corona, arriva Paola, stanno concordando l'affiliazione. Prego Sindaco, se vuole anche chiamare l'ospite sul palco per farlo lei. Chiedo anche a Giorgio Dell'Azzo di venire qui vicino a noi. Hanno chiesto le donne. Onorevole, buonasera. Buona la serata. Piacevole, molto... Lo troverete in tutte le parti della città, ovviamente di quello che conosce. Donne. La farà tatuare questa fascia, lo consigliamo. Esatto. Bene, però adesso concentriamoci perché dobbiamo essere pronti per premiare la vincitrice. Paola, siamo pronti? Ragazzi, ci vediamo qui a fare tutto al di là di rispetto. Perché prima ho fatto l'intervista al sindaco, ho scoperto anche delle cose di Solesino, e magari una selezione come Miss Italia, una finale ancora di più, serve sicuramente anche per far conoscere di più il territorio, quindi c'è la Paola che per carità possiamo premiare, vince il titolo di Miss Solesino, premiata dal sindaco Elvi Bentani. Basta, insomma, non ce la fanno più aspettare. La numero 14, Linda Villo. Lei è Miss Solesino, perché arriva il momento che bisogna dirlo, poverino, aspettavano tutte e ci vuole il momento giusto per dirlo. Brava Linda! Linda Villo, 23 anni, dico bene, sì, di Veronella, provincia di Verona. La passerella con il sindaco, vai insieme, dai!
la signora Imelda. Prego, andate pure a consegnare l'omaggio fra mesi alla nostra vincitrice. Glamour Parrucchieri Estetica. Certo. Grazie. Fatto? Spostati da questa parte perché il sindaco vuole consegnare un mazzo di fiori alla nostra ospite, a Beatrice Bassanne, che è stata con noi questa sera. Sindaco, lo faccia lei, ovviamente la consegni lei a Beatrice. So, sindaco, se c'è... Il terzo mazzo di rose naturalmente è una donna che tanto ha fatto in questi giorni per al fine di realizzare al meglio questo evento, e naturalmente Paola. Se li è già presi, prego, te li consegna al sindaco. Hai pensato di consegnare a qualcun altro? Grazie. Prima di cederti ancora il microfono, ecco, al di là della battuta, ho detto prima che siamo riusciti a rubare Miss Italia. Ecco, era una battuta, in realtà l'anno scorso ero ospite a Jesolo e alla visione del bellissimo evento ho detto il prossimo anno punterò a portarla a Solesino, e siamo riusciti in questa impresa, per cui veramente devo ringraziare Miss Italia Veneto, Miss Italia, perché hanno creduto in noi, hanno creduto nella nostra comunità, e io sono sicuro che anche questo evento di questa sera, ma su quello che andrà ad eleggere Miss Veneto 2023, per cui permetterà alla concorrente di andare a Roma, ma non è escluso che possano andare anche altre concorrenti di questa sera, e porterà ulteriore lustro a una comunità che lo merita. Quando io dico comunità che lo merita, significa che lo meritano le donne e gli uomini di Solesino, per cui è per voi, siete voi che meritate di avere sempre maggiore lustro, perché le famiglie di Solesino meritano sempre di più, ed è per questo che noi lavoreremo e continueremo a lavorare per migliorare insieme la nostra meravigliosa comunità. Grazie sindaco, io mi permetto di parlare per conto anche della Paola, perché abbiamo vissuto insieme questa cosa. Appena c'è stata l'opportunità di fare una proposta per la finale di Miss Veneto, siamo venuti subito da lei, perché sapevamo insomma che c'era passione e amore nei confronti di Miss Italia, perché poi questa è la realtà. Paola, vieni pure con noi perché chiudiamo insieme, e quindi grazie. Guardate che io credo che nel giro di una settimana comunicheremo la data di Miss Veneto esatta, quindi lo saprete fra pochi giorni. Indicativamente sarà nel periodo che va intorno al 26, 27, 24 di agosto, insomma stiamo proprio aspettando di definire qualche giornata, comunque sarà in quella settimana. Grazie, grazie davvero, però questo applauso che fate lo riserviamo a loro, lo riserviamo a tutte quante noi. E sono state bravissime questa sera, hanno affrontato questa passerella così importante e così prestigiosa, e un grazie anche da parte mia a tutti quanti voi. Grazie, buona serata. Ciao, ciao Solesino, ci vediamo presto, Ciao Solesino, grazie.